Te non girarti, non ti ho messo niente, non girarti e fai finta di niente. Ecco, basta. Adesso... Bocato e spacco il cellulare con te la piega. No, l'importante è che adesso stai centrale sulla moto, perché il peso dietro ce l'hai già accaduto, quindi non ti serve più caricare. Alla faccia del gargamella. Alla faccia del gargamella. Alla faccia del gargamella. Voglio il secchiello. Vai. Voglio il secchiello, basta. Voglio l'asfalto, si dice. Andiamo o stiamo, ma sempre in mezzo. Andiamo o stiamo, ma sempre in mezzo. Andiamo o stiamo. Grazie a tutti. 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 Ha spostato anche l'imbrito. C'è la pedivella dentro. Bravo. Vai, Washi.